mi sono distratto un attimo, per un momento, un lasso di tempo che ho creduto fosse misero, insignificante. È stato come quando passeggi sul lungomare e intanto che senti intorno a te le voci della gente, pensi ai tuoi pensieri, il profumo della sabbia, il colore del sole, un passo dopo l'altro, e hai già oltrepassato lo svincolo che ti avrebbe portato a casa. E così ti trovi molto oltre, lontano da dove pensavi di essere, ma proprio lì dove sei arrivato. Insomma, mi sono distratto un attimo, un solo attimo, che mi è costato parecchi chilometri di vita. Perché ogni volta che ti allontani dalla tua strada, dovrai camminare altrettanti passi per poter tornare sul tuo sentiero. È come raddoppiare ciò che hai camminato, ma in una direzione che non è la tua. In quel luogo non aspettato, in cui mi sono trovato però, ho compreso che non puoi smettere, non puoi proprio farlo. Io ero solito andare dritto nel mio sentire, come quando assaggi un cornetto consapevole del gusto che stai per assaporare, e tutto ad un tratto ti accorgi che la marmellata non è all'albicocca, ma è alla mora. Ti coglie impreparato e contemporaneamente ti fa uscire da quella aspettativa che ti eri così tanto facilmente costruito. Sono gli errori della vita a plasmare l'animo di un uomo. Tanti anni fa lo sentii dire ad un bagnino nel periodo di fine stagione, proprio quando tutti quanti se ne tornano a casa e lasciano i mestieri duri a coloro che non hanno paura di guardare la desolazione sulla spiaggia, sentendosi soli, abbandonati. Non hanno paura di annusare quell'onda che giorno dopo giorno si fa più alta e si infrange sull'ultima delle banchine, che fanno di tutto per contenere il mare d'inverno. Sono gli errori della vita che plasmano l'animo di un uomo, diceva, mentre ammassava tutte le sdraio all'interno delle cabine, che per tutta la stagione buona erano state testimoni di amori fugaci, giovani, rubati, preziosi, veloci, ma mai banali. E quel bagnino, con la pelle bruciata dal sole, avanti e indietro tutto il giorno, con i piedi scalzi, spesso borbottava, rimuginando sulle scelte che avrebbe potuto fare molti anni addietro. Ed eccomi qua, mi sono perso nuovamente, solo un attimo. Mi sono distratto, allontanato da dove volevo andare, ma non puoi smettere, mi dicevo, e intanto mi riperdo a vagare su ciò che sembra non essere quello che dovrei pensare, o si presume dovrei fare. Ecco, sì, proprio così, forse è l'incapacità di tenere fermo il pensiero che mi porta lontano, distante. Un altro alito di vento accarezza le mie guance ed io sento freddo. Beh, non proprio freddo, ma mi accorgo della vulnerabilità della pelle e mi ricordo di come, da più giovane, spesso mi spostassi in bicicletta per tutta la città. Durante l'inverno, con le mani gelide e il naso che colava, non mi fermavo nemmeno per sogno. Ero temprato come l'acciaio, forte come un treno sul suo binario. E quando arrivavo finalmente dove mi ero prefisso di arrivare, ecco che il freddo si faceva sentire ancora di più, tutto insieme. Ma almeno era arrivato dove credevo sarei dovuto essere. E quello non era perdersi, bensì ritrovarsi. Bei momenti quelli, momenti in cui sapevi che ci sarebbe stato tempo per poter tornare indietro, con tutto lo spazio per le manovre più larghe e tutta l'energia che ti consentiva di ripartire in caso di errore. E stranamente non c'erano errori al tempo.
esistevano solo nuove scoperte. Ora quel tempo, quello spazio e quell'energia hanno lasciato il passo alla parsimonia, alla programmazione, al fatto che la parola spreco non è più gestibile o accettabile. E sebbene tutto questo attraversi chilometri di vene, non puoi proprio smettere di pensare che sei ancora tu, che sei ancora un valore in quanto unico. E non puoi smettere di credere in te, perché chi se no potrebbe farlo. Ma eccomi qua. Ho saltato lo svincolo a sinistra, quello che mi avrebbe portato proprio a destinazione. Adesso dovrò fare il giro largo, ma non è che mi scoccia. Tutto sommato forse è un bene che ritardi un po'. Guarda che bel tramonto si sta per palesare. Nota quanto il colore del cielo suggerisce alla luce un diverso sentire, un'altra emozione. E quando il rosso si immerge nel mare, l'occhio sinistro si bagna di acqua salata che cola sulla guancia. La stessa guancia di tanti anni fa, la stessa guancia che chiedendo scusa ricevette una sberla. Ora il mare sembra un cavallo domato dalla tinta pastello e i ricordi si inzuppano vicino all'orizzonte come biscotti dal sapore amaro. Non posso smettere. Non posso proprio smettere di credere in chi sono io, in quel che sento, in ciò che richiamo all'ordine quando respiro. E mi sento vivo. Mi distrae un gabbiano, immergendosi nella speranza di prendere un pesce prima che sia buio. Attraversa la mia visuale tagliando in due la scena, proprio come feci con quella fotografia di un amore di gioventù. Le due lame delle forbici strofinarono insieme e così vicine che la pellicola della fotografia non ebbe che dividersi, separarsi, allontanarsi. Io da una parte, lei dall'altra. Voglio continuare a credere. Non posso smettere. Non posso proprio smettere di voler manifestare questo senso di innata danza tra ciò che percepisco e quello che credevo essere lo svincolo giusto, quello che avrebbe fatto sì che io potessi dire casa. Mi giro su un fianco e perdo il treno nei miei pensieri. Non posso smettere, non voglio smettere, ma gli occhi si aprono ed è arrivato il momento di tirarsi su e iniziare il mio viaggio. Farò di tutto perché anche oggi sia una splendida giornata. Col sorriso in faccia abbraccerò ogni momento in cui mi saprò perdere, perché il ritrovarsi vale la pena del giro largo. E se mi incontri per strada e mi vedi perso nei miei pensieri, non indicarmi la via, perché non posso proprio smettere di stare con coloro che, persi nel loro percorso, hanno capito di essere proprio lì dove sarebbero dovuti essere. E forse questo è ciò che da oggi chiamerò casa.